No, no, no! Oddio! Cazzo di noi! Nooooy! Cazzo di noi! Metto pressione ai miei avversari. Oggi è dura, ma ci proverò. Oggi spacco tutto. Non posso perdere contro Cambiasso. Se perdo contro due mi mangio un top. È impossibile che perdi. Come on, come on, my friend, come on! Turbolo è new! Ma che c'hai? Ma ti sei modificato tu? No, non ci credo. Non è vero. Dai, clicca! Sempre fra, sempre fra. No offside. Venti, no! Vieni! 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 Guarda lì! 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 Finita, finita, finita! Finita! Dai, fai un gol! Fai il gol! Fai il gol! Per me vince Cambi! Oh! Oh! Calempio! È subito! Unasenso! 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 Fammi gol! Fa! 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 Fuori! Gioco! Sì, ma se non tiri non fai mai gol! Lo mette dentro! Avviri! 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 Oh! Ma che stai facendo? No, questo non l'accetto! Vivo! Basta, dai! 3-0 finito! Oh! Finito! Mamma mia! Sì, leone! Uff! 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 Questa è un gol con me! E' finita! Andiamo! Andiamo! Questa vittoria! Che vittoria! Fantasica qui! Io penso io sono bene! Hai pensato male! Grazie! Grazie!